tarde a tutti e moltas gracias per aver accolto il nostro convito. Un saluto particolare al sindaco, il signor Mario Conocci, all'assessore alla cultura, il signor Marco Di Gangi, e a tutti i rappresentanti delle associazioni che a Alghè lavorano da anni per conservare una ricchezza enorme che usiamo ascoltiamo, che è la nostra lingua e la nostra cultura. Grazie, grazie per il vostro L'Istituto di Studi Catalani ha la propria delegazione all'Alghè, già del 2017 porta avanti alcuni progetti che fin nella strumento usato ben pensati come strumenti di aiuto per quelle associazioni che proprio lavorano nel tema della nostra lingua. I DONSE non sono progetti autoreferenziati, ma sono progetti finalizzati a essere strumenti di lavoro per chi vuole utilizzarli. Le scuole, le maestre, i professori e le associazioni soprattutto. A questa iniziativa la frontagura di FE a marzo era già tutti pronti, al 9 di marzo alla sala della biblioteca comunale. Després, allò che tutti sappiamo, museo tancato in casa, dunque abbiamo pensato però come delegazione di presentarla, presentare i progetti che abbiamo portato avanti nel 2009. L'Istituto di Studi Catalani è l'Istituto delle Scienze e delle Umanità e è l'Accademia della Lingua Catalana, che è la sede principale a Barcellona e després una serie di delegazioni. Es organitzada amb sessions de treball, sessions temàtiques, són 5 en total, i a l'Alghè per ara tenim 3 rappresentants de 3 sessions diverses. Franceschi Ballone, che è membro della sessione filologica, il professor Norberto Piccinini, che è membro della sessione Scienze e Tecnologie, e io Matteo per la Scienze Biologiche. Stiamo intentando di portare all'Alghè manco un rappresentante per cada sessione. E se sono 2 per cada sessione non è un problema, anzi, lavoro a tanto e mese lavoro pure importante avanti. Per ora abbiamo una sede che è localizzata nella Parau Serra, una sede che sarà usata a disposizione dell'amministrazione municipale e per questo ringraziare l'amministrazione municipale perché ci ha permesso di prendere un occhio fisico per cominciare a portare avanti il nostro progetto. Abbiamo una segretaria che lavora per la delegazione e dunque stiamo da 3 anni lavorando proprio per fare sì che la delegazione dell'Alghè diventi un punto di riferimento sia per l'amministrazione sia per tutte le associazioni o le scuole che vogliono lavorare sobre il tema della lingua. Ciò per dare un'idea di cosa è l'Istituto di Studi Catalani. Dovrei la parola al sindaco signor Mario Conocci per portare i propri saluti e després all'assessore alla cultura Marco Di Gangi. Grazie Tony, buona tarde a tutti. Io ho avuto l'onore che c'hanno di aprire i lavori dell'anno accademico dell'OIEC a Barcellona, a Tony, a Marco, e visto cos'è l'OIEC, è l'Istituto di Cultura Catalana più importante che è al mondo della catalanità. Che si in rinta dell'OIEC 3 rappresentanze algaresi è un onore per la città. Io ho fatto tutto il discorso in catalano con l'aiuto di Tony, con l'aiuto di Carla e penso che sia uno sforzo che dobbiamo fare. Io non ho genitori che parlavano algherese perché mio padre è pugliese, mia madre è di Villanova
e quindi quello che so l'ho imparato così, girando per la città, sentendo Carlo, che vedo lì seduto, sentendo mia suocera che era nata in via Sannino e quindi parlava solo algherese, e ella mi diceva: io penso all'algherese da spesso traduisce in italiano, quindi però ad Alghero penso che la nostra lingua sia rimasta proprio grazie a queste persone che sono riuscite a tramandare anche alle generazioni come le nostre, che invece erano poco indotte, diciamo, a utilizzarlo, l'algherese. E ha detto bene Tony, il valore della nostra lingua, che vuol dire la nostra identità, la nostra cultura, probabilmente va valorizzato ancora di più, prima di tutto nella nostra città, perché quando andiamo fuori ci rendiamo conto di come siamo visti dall'esterno, di quale sia il valore che rappresenta la nostra lingua in primis, che è la cosa più importante che abbiamo, quale sia il valore che viene riconosciuto alla nostra cultura, e quindi gli sforzi che vengono fatti in maniera volontaristica, perché di questo si tratta ad Alghero, per la conservazione, il mantenimento, ma soprattutto per la crescita della nostra lingua e della nostra cultura, devono essere apprezzate. Io penso che il detto nemo profeta in patria in questo caso vada combattuto, vada sfatato, proprio perché è un valore fondamentale, forse è il valore culturale sicuramente più importante, è quello che ci caratterizza e che ci differenzia in maniera particolare più di qualunque altro. Quindi un ringraziamento davvero a Tony e agli altri rappresentanti dell'OIEC, che io auspico che la rappresentanza algherese all'interno dell'OIEC venga accresciuta, la importanza dell'istituto in Catalogna è straordinaria, anche la bellezza della sede, no? Uno entra e si sente avvolto da un clima, da un ambiente, davvero è da visitare per rendersi conto di cosa sia, e quindi è davvero un orgoglio farne parte e avere dei rappresentanti algheresi che speriamo possano aumentare di numero e rappresentarci sempre di più, con lo scopo, come ho detto prima, di rappresentarci all'esterno, ma soprattutto di far crescere questa consapevolezza nella nostra città. Grazie per l'invito e buona prosecuzione dei lavori. Voi invece mi scuserete, ma vi voglio risparmiare un esordio così sofferto, perché anch'io sono nato in Sardegna, non ad Alghero, per cui capisco perfettamente l'algherese, il sardo, anche l'italiano, anche se qualcuno è convinto di no, cui cerco di dare il mio piccolo contributo stasera, tanto per ringraziare i componenti della delegazione algherese dell'OIEC, che sicuramente illustrano la nostra città, anche perché, come diceva il sindaco, abbiamo avuto modo di toccare con mano quello che è il valore, quella che è l'autorevolezza, quello che è il peso di questa istituzione che, se non sbaglio, ha 113 anni, dal 1907 se non ricordo male che esiste, ed è sicuramente un faro nel mondo di lingua catalana per tutto quello che riguarda gli studi in generale di discipline le più diverse. Noi abbiamo la fortuna ad Alghero di poter ospitare all'interno di un edificio comunale, appunto il Palazzo Serra, questa rappresentanza, questa delegazione, e purtroppo però io mi rendo conto che, nonostante la componente linguistica della nostra storia, della nostra peculiarità sia una delle componenti più importanti della nostra città, quella che dovremmo veramente valorizzare con molte maggiori risorse, con molta maggiore attenzione, purtroppo non riusciamo a farlo oltre un certo limite. È vero che abbiamo risorse regionali che vengono destinate specificamente alla valorizzazione della lingua, delle minoranze, però è anche vero che dovremmo fare di più. Un mio sogno, non mi piace fare promesse perché le promesse sono tali e tali rimangono, però un mio sogno è quello che quella sede diventi e venga dedicata esclusivamente proprio a un centro di documentazione della lingua algherese, e sia perciò la sede alla quale fare riferimento per tutto ciò quello che riguarda storia, cultura, scienze, ovviamente tutti gli aspetti, archeologia, che riguardano la nostra città e la Catalogna in generale.
Per cui diciamo che io da parte mia voglio lavorare in questa direzione. Non abbiamo molti spazi, o meglio, ne abbiamo ma utilizzati in maniera spesso non proprio razionale. Però l'idea è questa, far diventare quella sede una sede di documentazione della nostra cultura, in senso lato. Oggi Toni presenterà, insieme agli altri componenti, forse tu, quello che è il programma realizzato in questi anni, che testimonia quanta attenzione, quanto impegno e quanta passione soprattutto ci sia, cosa che non sempre è facile trovare. È vero che qui abbiamo rappresentanti di diverse associazioni, tutte impegnate da anni, qualcuno da decenni, proprio per cercare di difendere questo nostro forte elemento di identità. Io credo che si debba continuare, così come diceva il sindaco, così come diceva anche Toni, è un elemento che ci caratterizza, che ci rende unici, per cui lo dobbiamo veramente tenere da conto come un tesoro preziosissimo e fare tutto ciò che è nelle nostre possibilità, magari trovando anche altre risorse possibilmente, perché poi le azioni per poter essere realizzate richiedono gambe, energia e danaro, vile danaro. Per cui grazie a tutti voi per l'impegno che ci state mettendo, noi ci siamo e ci saremo sempre, ovviamente, fino a quando ovviamente avremo un ruolo. Poi ci saremo come cittadini. Grazie. Vuol recuperare solo un paio di punti che sono stati toccati negli interventi precedenti. Io penso, io di professione non faccio il filologo, non faccio il professore di letteratura italiana, sono un biologo di campagna, però credo che per una comunità che perde la propria lingua è spari come danno per la comunità, è spari alla perdita del proprio territorio. Una comunità che non può vivere senza una propria lingua, che non può vivere senza un proprio territorio. Dunque l'Alghè è una forza straordinaria, perché è un territorio di pregi e a questa comunità ha avuto la forza di voler un parco naturale nell'area meno appetibile dal punto di vista della speculazione edilizia. E a che smeriti lo è un consiglio comunale nella sua totalità, maggioria e minoria, perché all'unanimità il consiglio comunale aveva votato per la realizzazione del parco dei Ponticonta, unanimità, cioè vuol dire tutti i consiglieri a esprimere la volontà della comunità. Dunque il territorio l'aveva salvato a un atto di coraggio, tenim di salvare la nostra lingua al pari, usando la stessa energia, la stessa forza che abbiamo i volontati che abbiamo usato per difendere il nostro patrimonio ambientale. Entonces, gracias e ora partiamo al primo progetto. Joan petit quan balla, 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 balla. Joan petit quan balla, balla amb el dit, dit. Ara balla Joan petit. Joan petit quan balla, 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 balla. Joan petit quan balla, balla amarama, ma. Amb el dit. Ara balla Joan petit. Joan petit quan balla, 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 balla. Joan petit quan balla, balla amb el coza, amarama, ma. Amb el dit. Ara balla Joan petit. Joan petit quan balla, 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 balla. Joan petit quan balla, balla amb el braç, amb el coza, amarama, ma. Amb el dit. Ara balla Joan petit. Joan petit quan balla, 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 balla. Joan petit quan balla, balla amb el nas, amb el braç,
amal koza koza koza, amarama ma ma, amal dit dit dit, arabaglia juampatit, juampatit con baglia, baglia baglia baglia, juampatit con baglia, baglia amal cap cap cap, amal nas nas nas, amal bras bras bras, amal koza koza koza, amarama ma ma, amal dit dit dit, arabaglia juampatit, juampatit con baglia, baglia baglia baglia, juampatit con baglia, baglia amal cool cool, amal cap cap cap, amal nas nas nas, amal bras bras bras, amal koza koza koza, amarama ma ma, amal dit dit dit, arabaglia juampatit. Quanti nosaltres parlem de la llengua del present i del futur, vol dire que veiem la llengua com a un sistema complex, on hi ha al manco tres dimensions. Una és aquella de la tradició del passat, una és aquella de l'ús concret de la llengua que si realitza sempre al present, i l'altra és aquella de la prospettiva, per això la llengua del futur. Quanti jo, i Toni, els altres membres de l'institut parlem de programació, normalment donem la prioritat a aquests dos aspectes, la llengua de la contemporaneïtat i la llengua de la prospettiva. I és per això que s'han de fer projectes que poden confrontar amb les exigències comunicatives de la societat digital del món d'avui. Parlem d'aquest projecte ara, del projecte Juampatit. És un projecte que hem pogut realitzar amb la qualitat, l'alta qualitat que pensaven al començo. I això és estat possible solament perquè hem pogut incontrar persones que hi han treballat amb professionalitat i sobretot amb passió. Perquè cada volta que fem aquests projectes demanem assai a les persones que hi participen i aquestes faran encara de més. Per això som contentíssims. Del punt de vista de l'animació, es comencem d'aquí, no podem no citar l'ajut indispensable de Mauro Moritto, que és la persona que fa sempre les il·lustracions. Aquest Juampatit és animat, com haveu pogut veure, també d'animals que ixin i d'un món que continua a canviar. E aquestes animacions i el muntatge normalment són a càrrec de Gianfranco Fois, que avui l'havem posat també a treballar. Passem a la música, a la cançó. La cançó és una cançó tradicional i n'havem volgut fer una versió contemporània. Del punt de vista de les guitarres, dels instruments i de l'arranjament, hem demanat a Bacchi Sorgheri i després al mixatge, a la mescla de so, a Tilio Lombardo. La veu és la veu d'una persona que la podem considerar ja una professionista, perquè és Aurora Bassi, que és artista. I gràcies a ells s'hem resistits a fer aquest treball d'alta qualitat. Jo vos voldria fer veure el segon projecte ara. Fa la granota, bau fa lo cucciu, piu fa lo pugliet, io lo murenducciu, cra cra cra, bau bau bau, piu piu piu, io. Lo galchi chirichi, mu fa la vacca, mu fa lo bou, miau fa la gatta, chirichi, mu mu mu, ancora mu mu, miau miau miau. La granota
lu bel cucciu, lu pugliet, lu murenducciu, ilu gal, la gran vacca, lu gran bou, i la gatta, lu gran bou, i la gatta. Quest'altro progetto sa di la veu dels animals. En tots els casos són projectes que tenen diverses funcions. La primera, la més important, és aquella de fer comprendre a les criatures que l'algarès, com altres llengües, pot ser una llengua divertenta i normal. Els altres objectius, quins són? Són cançons que poden ser utilitzades per fer familiaritzar les persones, en aquest cas les criatures, amb la nostra llengua, ma poden essere emprades també com a objectes didàctics. En el primer cas, Joan Petit, cantant i ballant, nosaltres memoritzem, per exemple, les parts del cos, les més importants, el dit, la mà, i en aquest cas podem familiaritzar amb el nom dels animals principals del nostre territori. Com abbiamo visto per Joan Petit, Andrea hi ha un gran treball d'arranjament fetti dai Pacchi Sorgheri e del mixatge fetti da Attilio Lombardo. E aquí tenim la veu d'una jove professionista che è Sofia Salvio, che se mereix un gran applauso. Che està assolutamente disponibile a nos ajudar a treballar i si divertirà e nosaltres siamo stati contentissimi del risultato. Per quanto riguarda il video, una parte della squadra di lavoro lo è scambiata. Aquelles bellissime illustrazioni sono sempre opera di Mauro Morittu e un montaggio amb aquelles magies Gianfranco Fois. Ande mesa che stavolta, come è successo in altre occasioni, ci ha donato una gramma la nuova piccola compagnia. Ci hanno posato a disposizione due tools, avevo visto due straordinari Veronica Negri e Marco Belli che si buttano lì e hanno messo la nuova piccola compagnia ha curato també tutta la parte coreografica. Això per dire che tu pots prendere le idee més bones del món, ma se no trobes un gruppo di lavoro che condividi la tua passione e che comprendi che també l'algarese e le altre lingue di minoria tenen de prendre la possibilitat d'eixir a fora com a llengües normals amb projectes de qualitat, insomma, de sols no foren pogut fer res. Les altres dues cançons de les veus dels animals les podeu veure en casa. Així us posa també un poc de curiositat. Venim a la segona part de la nostra presentació. Us he fet veure dos projectes. Com se poden condividir aquests projectes? Avui la piattaforma Princip és internet. Doncs imaginem una situació real on vosaltres torneu a casa i us demanen quina cosa haveu vist. Avem vist dues cançons per criatures amb dos videoclip. I bé, on si troben? Ara, mentalment, provem a seguir il procediment per chi té un mínim de confiança amb internet. Imagineu que tornem a casa i, per exemple, volem tornar a veure les veus dels animals. No sabem escriure en algarès i doncs podem pensar, bé, partim de la paraula principal, que és animals, i mirem si Google ens ajuda. Ara he escrit animals i mirem quina cosa ens dona Andrea Google. Quina cosa succeeix? En aquest cas específic, animals coincideix amb l'inglès, animals. La primera cosa que va cercar Google és la resposta que pot contactar més persones. En aquest cas, en Itàlia cercarà l'inglès, ma si mireu aquí a costat i és escrit també animale. És un suggeriment que ens dona Google, per cosa Google diu aquest és el sistema italià. Per tant, Google arraona així, per probabilitats. I ens donarà una tonelada de produïts en anglès i si sem fortunats qualche cosa en italià. Google fa questa triare in maniera assolutamente legittima perché Google è un'azienda privata e té tot l'antaresa a contactar més persones possibles.
de che la logica ovviamente non rientra né l'algarese né le altre lingue di minoria. Però al posto di stare anche a Musliamantà, in questo caso l'istituto, ha cominciato a pensare come è che pure a sviluppare un sistema di condivisione dei materiali che va a girare per l'algarese. A partire da qui aveva cominciato un progetto che da una parte era della catalogazione di tutto il materiale che è disponibile o in algarese o ad amont dell'algarese, e dall'altra ha cercato di formulare quelle strategie che potessero permettere di trovare questo materiale. Siamo rivolgiti alla Underskin Media Factory di Giuseppe Esposito, ma la collaborazione di altri professionisti, invece Ivan Naitana Chesanagli e Mirko Nuges. E il sistema lingua mia. In questo caso è sufficiente che noi altri a Google li scriviamo linguamia.cat. Mus fa entrare all'inizio di un sistema. Questa è la pagina principale di Lingua Mia. Come pure definire in una frase il progetto Lingua Mia è la prassa digitale del Catara della Ghe. Dunque la logica è quella antica della prassa. La prassa cosa rappresenta? La comunicazione sociale, lo scambio di idee, di materiali, di informazioni. In questo caso questa prassa digitale non si vuole sostituire alla prassa reale, perché la comunicazione che fa di persona è sempre la mesa importante e non può assolutamente mancare. Però questo progetto che cosa vuol fare? Alla prospettiva di rendere l'algarese come una lingua normale, cerca di occupare quegli spazi virtuali che sono ora occupati dalle lingue più forti. Quindi, cominciando qui, Lingua Mia comincia già a introdurre le tipologie dei materiali che puoi trovare. Materiali audio. I materiali audio sono quelli che si possono ascoltare e che non sapevano necessariamente. Documenti, testi, la differenza tra uno e l'altro è che i documenti si possono leggere ma anche da scaricare. I testi normalmente sono presenti in pagine web. Anche sotto puoi trovare video, pagine web. E l'ultima categoria è YouTube, che è la categoria che musica me suggettas. Essendo una pagina introduttiva, do un esempio non solo di grandi categorie di contenuti, ma anche esempi concreti di quello che si può trovare. Per esempio, in questi soggetti potete trovare a maschera la pagina ufficiale di Pino Piras, dove ci sono le canzoni, le canzonelli e anche fotografie, un tributo alla Felcaria realizzati da Catalan TV, discus di canzoni algaresi che fa sempre a ascoltare, e altri esempi, documenti a stories e a scena avanti. Adesso per vi un esempio di come funziona, aprire l'articolo che amici, che sa di un'intervista del 1983 a Cesabetta Camerada, una donna che teneva sentenza nel 1983. E perciò potete essere curiosi, soprattutto per i giovani, per sapere come parlavano i grandi di una volta. È sufficiente in questo caso che noi usiamo al contenuto, e proprio gli scritto preso al contenuto, e non ci fa restare all'inizio della pagina Lingua Mia, ma porta alla pagina Mara, onde questo contenuto è stato realizzato. La vita rispetto a quanto è partita vostè è scambiata assai. Un mondo. Negli anni. Molto è scambiato, molto. Che io ho fatto di tutto, ho lavorato di tutto, ho lavorato anche agli occhi, ho lavorato a Cugliuriva, sono nata a Salverora, ho lavorato a Sibilimento, ho lavorato a Tiraelba, a Foras, ho lavorato a Sprans, Varamant, Carramperra, a collir totalmente in terra,
Ascolti, se vostè avessi da dire a cosa fa a campare finza 100 anni, cosa fate di speciale vostè per campare finza 100 anni? Trabalhando, sempre trabalhando. Chi è solo un esempio per vi vedere che cosa sono realmente questi 1200 contanguzzi che abbiamo. Mireremo la ultima parte della pagina introduttoria. Hi ha una scritta che è proprio alla scomenzo della pagina, che dice: vuoi migliorare la tua competenza nella lettura dell'algarese? Clicca qui. Dopo nosaltres perché abbiamo pensato di fare anche che sciapalta in italiano? La pagina è ovviamente tutta in algarese, però nosaltres sappiamo che 3/4 della popolazione algaresa non sa leggere l'algarese. E per ciò lo che interessa a nosaltres è di ampliare lo più possibile la platea di persone che possono entrare a questa pagina web. Come funziona questo sistema di autoapprendimento? È un itinerario. Un itinerario vuol dire che nosaltres individuiamo una necessità e cerchiamo di donare alle persone che seguono questo itinerario i materiali adatti per si formare in questo caso. Intanto è una partita presentazione. I musdivo è facile. Per cominciare a familiarizzare con l'algarese scritto è sufficiente un piccolo allenamento di 5-10 minuti al giorno per circa una settimana. Qui sotto trovi testi scritti abbinati alla pronuncia. Puoi iniziare con canzoni o altri temi che ti sono familiari. La scommessa è un test, no che a giro di una settimana diventiamo lettori esperti di algarese. La parola crava in questo caso è familiarizzare. Familiarizzare vuol dire non essere perfetti, però mostrare l'apporto dell'igiene algarese, te renda che il minimo di autonomia per poter continuare autonomamente a nos formare e in questo caso a poter imparare i contanguzzi di lingua mia. Vi renco qualche esempio di contangutti che mi può interessare. Hi ha una selezione un po' di tutto. Qui è esempio di canzoni moderne in algarese. Hi ha un esempio di religiosità, che è il rosario in algarese, la versione scritta e la versione gira, l'accompagnamento di una rarora. Per chi è appassionato di Pino Piras, stanno in le canzonelli di Pino Piras, che sapporano gli G ascoltando la canzone. Io conosco le canzoni di Pino Piras, non tengo che fare altro che amare cantare e amare ascoltare gli G. Questo è un esercizio che mi permette l'ego di familiarizzare, di mostrare l'apporto dell'igiene algarese. Il cuore del progetto è la pagina che sa di Contanguz. Anche praticamente potete trovare tutto il materiale che è disponibile a lingua mia. Quando abbiamo cominciato questo progetto, abbiamo cominciato a catalogare le informazioni, le pagine web, i contanguz disponibili in català della GE o sopra il català della GE. E come obiettivo minimo, se possiamo a lavorare bene, e tenendo anche un po' di fortuna, forse troveremo 300, 400, 500 cose di usare in questo sistema. Alla fine abbiamo trovato 1200, perciò siamo stati veramente contenti di questi risultati. Tenete a immaginare che questi contanguz siano all'inizio di una biblioteca. Quando nosaltres andremo a una biblioteca, potremo entrare senza prendere la minima idea di quello che vorremmo sapere. E vorremmo sapere, per esempio, los libros UAU. È un sistema abbastanza young, però effettivamente se non abbiamo altre idee, è l'unica che conosciamo. In questo caso è sufficiente a davagliare e a ordine alfabetico nos dona tutti i contanguz disponibili a lingua mia. Ma fermo anche tanto per fare esempi. Abbiamo diverse versioni della canzone A Lavora della Mare. In questo caso non sappiamo quale triare. Usano informazioni essenziali. In tutti i casi mi dico che è una canzone popolare. Quello che cambia può essere chi sta interpretando la canzone. In un caso è la corale Alghè Terra Mia e all'altro caso la corale Nova Alghè. Perciò, ma questi elementi nosaltres potremo entrare e aprire tutti questi contanguz. Io vorrei trovare la canzone degli animali. Google non mi troverà animali con la via panzati io vorrei trovare la canzone degli animali. Per lo stesso sperimentano anche
Sofetti la rassecca il libro, come fariva a Google, e so scrivendo animals. E non sa che scassi cosa fa il secca an tutti gli articoli disponibili la parola animals. Non necessariamente musici per forza solo quella canzone, però sicuramente tra quegli sbili di sensi contanguzzi ne può trovare 10, 20 o 30 che tenono la parola animals e assai mesliesti trovare agli occhi musantarissa. Vorrei trovare Joan Petit. Ora, quante persone entra vosaltri sapevano scrivere a Joan Petit? Alzavo la mano. Benissimo, benissimo, calchi uno. Dì che vosaltri vorremmo accontentare anche le persone che non sapevano scrivere a Joan Petit. Se non sapevamo scrivere, ma per esempio a sapere che la prima lettera è la I lunga di Joan Petit, è la possibilità di sapere anche a la lettera. Il sistema musdungarà con busetti prima tutti aquelli articoli che tenono la I lunga alla scomenzo della frase o alla prima parola principale. Troviamo diverse cose, il giardino dei Zabras Daurats e altri articoli interessanti. E Joan Petit, ossia che c'è la secca e durare a Deus Agonza alla fine. E ha tante altre maniere che sono a stare a spanzare, a aiutare le persone a trovare agli occhi che vogliono. Un'altra è quella di lavorare a grandi tipologie. Anche nosaltres possiamo sapere direttamente tutti gli occhi relativi a articoli scientifici, oppure alle associazioni culturali della GE. Los atlas, che è una parola che non vi traduce a circus della curiosità della mirare in casa. Canzoni, candongas, contas, e asci andando avanti. Facciamo un esempio, nosaltres vorremmo trovare le pagine web delle associazioni culturali locali. Si tratta di pagine web, per esempio, a Pugariva, in direttamente alla categoria web. E ci dona tutte le pagine web disponibili. Anche ne troviamo anche alcune che non guardiamo, per esempio l'Atlas Linguistic. E c'è la possibilità di raffinare anche la rassecca, per esempio appusando in pagina web e contemporaneamente cliccando associazioni culturali. L'associazione musicale Lu Frontuni che ha una pagina YouTube, l'associazione per la salvaguardia, il centro escursionista, il coro polifonico, edizioni della GE, l'opera culturale, il mondo culturale che ti segue una pagina YouTube che è una pagina web, la piattaforma per la lingua. Insomma è un sistema che quando prendiamo un po' di confianza ci aiuta veramente per trovare le cose che sai che. Un'altra possibilità che abbiamo per sapere che ci interessa è direttamente a furugana che ci spara a scrau. Un'altra maniera per sapere la spara a scrau è che andiamo davanti degli articoli e senza cliccare ci dona i suggerimenti. Per esempio, in questo caso, il centro escursionista è associazione culturale e cliccando in tutte le associazioni culturali della GE. Il centro escursionista della GE è un'altra parola crau e musici tutti gli articoli relativi al centro escursionista della GE. Immaginate cosa potesse la rassecca ottimizzare in questo caso dei materiali per creature. L'abbiamo usato entre le pagine principali e sadiu materiali per creature. Teniamo per esempio una bella canzone che sa di un barurò che spanzara per creature. Teniamo un conto a contatti di Pichichedu e Lol Kumari. Spesso teniamo una versione della Ratetta Purighetta che è una bella versione animara che sconta per creature. Teniamo anche un'altra versione della Ratetta Purighetta che è un conto a contatti. Teniamo una versione che sapete da scaricare dello stesso del progetto Manzi Manettas. E da spesa cominciamo a avere attorno alla sveus degli animali. In questo caso io vi effettivare un video della sveus degli animali, non erano tutti stessi, era che pure trovare altro materiale. Per esempio, se io sono una maestra che vuole fare qualche progetto ad amont degli animali, può ascoltare la canzone, però mira un po', che in questo caso mi sta dicendo che sono lettere, ossia che è un documento. Io prendo anche, mi fa vedere praticamente al formato PDF, aquel che è il canzone della sveus degli animali, a Malus Disinzi de Mauro. E tutto questo materiale si può da scaricare gratuitamente.
Hi ha un segnale lì che è universale di internet, che vuol dire scarica, da scarrega. Tu ne mandrera, e si minema sotto, si trovano legu, le tre versioni della sveglia degli animali. Cara una che scomenza ma l'animale che dona il titolo alla canzone, però ciò è veramente facilissimo. Ma se andiamo ancora sotto, vai in le tre fotografie ma una nota musicale, devo dire che una maestra, una mara o un para, quanti cliccano lì, potete trovare la canzone cantare e sarà spot da scaricare, sempre gratuitamente. Ma al stesso sistema potete trovare un'altra canzone che sa di un pana malgarese. Pensavo che abbiamo una canzone algarese per creaturas che a YouTube ha 20.000 visualizzazioni, una cosa, un risultato incredibile. Tabbene anche abbiamo il video, l'audio che si può da scaricare gratuitamente, e la canzone. La canzone des Dias, un altro bel progetto dell'istituto, e Rafi Joan Petit. Abbiamo già una ventena di contanguts. Realmente sono ancora pochi. Ora io seppi che anche in platea hi ha tante persone che sanno quanta progettas los mestras, certos mestri e certos professori hanno fatto anche usanze per l'algarese. La lastima del nostro punto di vista che sono scomanzati i concluditi e ora magari si trovano all'inizio di un garage. Per questo il sistema come questo che vogliono organizzare l'informazione che è disponibile ora è sempre un stimolo per chi ha già fatto questi progetti dello streura, dello digitalizzare, si sono già digitalizzati, dello poter usare in internet e condividere con gli altri. Non so, se usato vorrei fare progetti nuovi, per esempio, io perché sono maestra, perché dire, hai visto che era la canzone des Dias, come mai non è la canzone des Mesus? E la fanno gli altri. Oppure la canzone des Dias, quella per esempio è spanzata per creaturas de 6 a 12 anni, meso manco, una canzone ricca di paraulas. Un messa potete dire, no, io non voglio fare una versione més facile, ma més poca paraulas, per la scuola dell'infanzia, per esempio. Insomma, anche tutti si tratta di essere organizzati, di lavorare in maniera congiunta e insieme, pur in fare assai di mesi che no individualmente. Io ho quasi acabato la presentazione. L'ultima pagina che voglio fare vedere è la continuazione degli occhi. Quando un maestro ha recuperato un bel progetto che ha fatto in passato con gli alunni e l'ha usato in internet, per esempio a una pagina YouTube, come è che si può integrare a questo progetto di lingua mia? E quindi andiamo all'ultima pagina che sa di aggiurano a migliorare. Per cosa che c'è un progetto che també si te già tanta contanguta, è un progetto assolutamente che sa pot e che sa te di arricchire. Tengo tre maniere per aggiurare. La prima è che hi ha materiale che vosaltres conosceu e che manca. Per cosa manca? Perché le persone che fisicamente anche hanno lavorato per cercare contanguts non l'hanno trovato. Quindi vosaltres poureu segnare tutto. Usate il nome, il cognome, l'email e usate il link, l'alias del contangut che ora manca a lingua mia. Si rasisciu, teniamo di usare anche l'informazione che per nosaltres è importantissima, per esempio se è una canzone, chi ha scritto la canzone, chi la interpretara e a questo tipo di informazione. La seconda maniera per nos aggiungere è proporre cambi o aggiungere all'informazione presente. Usate il nome, il cognome, després vos demana ID dell'enllaç, o sigui, tenim tantes versioni per esempio dell'Ave Maria algaresa. Nosaltres tenim de saber quale és. Quando andiamo a un articolo, hi ha un lloc che vos diu ID, vuol dire che è un numero, una specie di targa, si posava allò, non mos podem confondere. E l'ultima maniera alla quale mos podem aggiungere sa diu a mi m'agradaria che lingua mia presentessi més contanguts alla sessione. Per esempio, voleu més cançons, clicau cançons. Voleu més documentaris, clicau documentaris, poesies, teatre, materials per creatures, eccetera, eccetera. Insomma, questo è un lavoro che è già un'ottima base di partenza, ma per crescere, per migliorare, è assolutamente necessitata della collaborazione di tutti. Così dite tante cose che non teniu di raccontare a memoria, ma raccomando, l'unica cosa che teniu di raccontare è entrare nel sistema lingua mia e a scominciare a furrugare. A poco vi svangarà veramente facile.
Grazie per la pazienza, per il progetto non a mirare sotto gli occhi alle viste San Gruz, quanto ci arriva. Grazie Franci per il traballo straordinario che ha fatto, perché tutte queste traballi sono state coordinate da Francesco Ballone. E una cosa solo vuol dire che tutte queste traballi sono state fatte ma professionalità che abbiamo nella nostra città. Vuol dire che l'Alghè ha competenze per poter fare prodotti anche di qualità, di gran qualità. Io ringrazio a tutti per essere presenti e condivido a Francesca che sono strumenti di lavoro che è di tutti, non è dell'Istituto di Studi Scatalanze, è di tutti. I donne tutti sono convidati a donare il proprio contributo per far sì che questi strumenti diventi realmente uno strumento di lavoro per tutti. Grazie e a alla prossima.